Siamo arrivati, cosa vedi là in fondo? Che cos'è? Questo qua davanti Ecco gli amici Che cos'è quello? Eh? Un classic park Sì, guarda Un classic park Dai che andiamo Dai che andiamo, dai che andiamo Ecco, se dice Adesso entriamo al parco Sei pronta? Adesso entriamo al parco Adesso entriamo al parco Adesso entriamo al parco Adesso entriamo al parco Adesso entriamo al parco